3, 10, 5, 4, 3, 2, 1, vai! 60 sinistri, destra 6, 120, a rail sinistra 4 cortatieni, 4 cortatieni e destra 2 più gira! In sinistra 3, apre 4, in destra 5 lascia, e destra sinistra 5, in ritardo a sinistra 4 lunga, subito a destra 4 corta, 4 corta, in ritardo a poco sinistra 3 più, In destra 4 lunga 2 tempi, per al cartello sinistra 4 meno lunga 2 tempi, e subito a rail sinistra 3 meno, 3 meno! In destra 2 gira, 50, al paletto a destra 5 scondenza, 20, sinistra 3 più, 3 più! In destra 4 corta, 60, sinistra 3 più, corta lascia, subito a sinistra 3 corta, in destra sinistra 4 più, subito a destra 2 gira, 50, alla casa a sinistra 3, per destra 3 meno! In sinistra 4 corta, in sinistra 4 corta, in sinistra 4 corta, 60, al paletto a sinistra 4 corta, 60 sinistri, destra 3 meno! 30, destra 3 su ponte, lascia poco scoppone, 50, destra sinistra 5 meno lascia, e subito subito ritarda, sinistra 3 meno chiude, subito a destra 2, 50 sinistri, alla righiera a destra 3 corta, e subito a sinistra 4 meno corta, lascia per 5, 100 a vista! Destra 5, e in sinistra 5 meno sudosso, 80 scondenzi, alla ringhiera a destra 3 meno tieni, subito ritarda poco a sinistra 3 lunga gira, in destra 3 meno gira, viscida, e subito a sinistra 3 meno! Attenzione, attenzione d'uscita, 40, ritarda poco a destra 4 più lunga, e attenzione a destra 3 più, subito subito, tornate a sinistro, apre in leva, 100 a vista! Bravo, destra 5 lunga, chiude 5 meno, subito a sinistra 6, subito a sinistra 6 lunga lunga, chiude 5, subito subito alle case, destra 4 meno stringe! Per sinistra 5, buona, 60, ai cartelli sinistra 4 sconnessa, subito ritarda a destra 3, subito a sinistra 4, e ritarda a destra 3 tieni! Subito, subito a sinistra 4, buona, 80 a vista, destra 5, buona, occhio a ricagnolo, e attenzione a sinistra 4 meno stringe, 80 sconnessi sinistri, ritarda poco a destra 3 meno chiude, e sinistra 2 gira, 30, ritarda a destra 3, subito a sinistra 3, subito a sinistra 3, subito a destra 4, subito a sinistra 3, per attenzione tornante destro, e destra 4 corta, 100 sconnessi, ritarda poco a sinistra 3 sacrifica, subito a destra 3 corta, per destra 4 lunga, e subito anticipa poco a sinistra 3 doppia, per destra 3 lunga chiuderà il 3 meno, subito a sinistra 3, per sinistra 4 meno corta, per destra sinistra 3 corta, e attenzione in versione sinistra leva, 60 sale, bravissimo, ai pali, destra 5 piena, 100 sconnessi, e attenzione tornante destro, leva, 100 sconnessi, all'albero ritarda tanto sinistra 3 gira, 50, destra 5, in sinistra 5 sconnessa, 60, sinistra 4 meno corta, 50, destra 3 no, 3 no, subito a sinistra 4 più corta, e destra 4 più corta, e destra sinistra 4 corta, sì, subito subito a sinistra 2 gira, per sinistra, destra 5 sconnessa, per sinistra 3 corta, e allo spiazzo a destra 4 lunga, sì, e destra 4 tieni sconnessa sporca, sì, subito a 100 sinistra, lungo più di 4, subito a sinistra 3 corta, 3 corta, subito a destra 4 meno scivola, sporca, sì, 60 destri, al palo sinistra 4 corta, 60 sinistri, destra 4 corta, sì, 100 sinistri sconnessi, al palo, ritardo a poco, destra 4 molto sporca, e sinistra 4 meno viscita, subito a destra 5 sconnessa, subito a 100 sinistro, subito a destra 4 corta, no, 40 sinistri, sinistra 4 meno, per destra 4, 100 sinistri sconnessi, destra 4 tieni, sì, e subito a rail, ritarda a sinistra 3 gira, e destra 5 più da rail 3, e sinistra 3 meno, in destra 3, e ritarda a sinistra 3, e alla lindhiera ritarda poco, per destra 3, per destra, sinistra 3 corta, per accedo a destra, lungo più da 4 tieni, sì, e subito a sinistra 3 lunga, per 4 meno, e sinistra 2 più viscita, per destra, sinistra 3 corta, per destra, sinistra 5, 60 sconnessi, e al cartello destra 3 corta, 60 sconnessi 6 sinistra, per destra 5, 40, sinistra 3, 50 sconnessi 6 sinistra, destra 4 più, e sinistra 5 buona, e destra 5 più da 4 sì, e subito attenzione 6 sinistra su dosso, 80 vista scende, sinistra 3, subito a destra 2 corta viscita, per destra, sinistra 3 sporca, in sinistra 4 tieni, subito a destra 2 corta viscita, in sinistra 4 lunga, subito a destra, sinistra 3, subito a destra 2 più corta viscita, 20 destri, sinistra 4, subito anticipa a destra, sinistra 4, in sinistra 4, 50, e al palo destra 3 meno corta, 60 sconnessi destri, sinistra 4 corta, in sinistra 4 più corta, e sinistra 4 tieni, subito a destra 3 meno, subito a sinistra 2 più, in destra 5, e destra, sinistra 5, 80, e attenzione destra 2 gira, per destra 4 corta, subito a sinistra 3, apri 5, 40 vista, e a rail destra 3 corta, subito a sinistra 3, lascia umida, per 5, 50, a rovescio, attenzione a ritardo a destra 3 gira su bivio, ai paletti sinistra 3 corta, 50, attenzione a sinistra 2, uno spettacolo.